Le conto. Sembrano 10. Ne farò 10. 1. Per mia madre. Donna affaticata e lamentosa, risponde sempre in maniera servile, ma probabilmente odia tutto e tutti. Odia il gatto, odia i soldi, odia la cucina e pure il bagno. Odia la TV, odia il mare, odia il caldo e odia il freddo, odia i peli nel lavandino, il rosso e la luna. Ma sorride. 2. Al buio. Non è come chiudere gli occhi. Il buio dà spazio all'immaginazione. Al buio potreste essere in 100, 200, 1000, 0, poco importa. Il buio è la certezza dell'incertezza. L'assoluta mancanza di luce. Il niente. Il nero. Sì, nero. 3. Al caro amico. L'amico che senza di te sarebbe solo, inutile. La persona di cui tu sicuramente non avrai mai bisogno, ma lui intanto sarà sempre inutilmente lì. L'amico che ti stima, ti imita, ti venera, ti sprona. L'amico che ti presta i soldi e che ti invita a cena. L'amico che odi, insomma. 4. Alla TV. Piatta forma di intrattenimento per vecchie bavose senza dentiera che si pisciano addosso ad ogni stronzo stacco pubblicitario. Interessante passatempo per giovani troie nel pieno della gavetta. Ammasso di cavi e fusibili che starebbero meglio in qualsiasi altro elettrodomestico. Odio la TV. Come mia madre. 5. A Sara. Sara, la ragazza di cui ho sempre avuto bisogno. Un sogno. Sara, con lei che ha aspettato che il mio cuore abboccasse all'amo. L'amo. Sara, la persona che per scoparsi mio fratello mi ha straziato il cuore. Puttana. 6. Alla marijuana. L'unica vera oasi dove rifocillarsi, compagna di sempre, nel bene o nel male, nella gioia e nel dolore, in salute o in malattia. Io giuro sul fottuto Dio di amarti e onorarti finché morte non ci separi. Faccio l'ultimo tiro. 7. Alle vertigini, che non hanno mai aiutato. Ogni volta che devo prendere un aereo vado in crisi. Eppure ora sono qui. 8. Alle scelte. Le scelte. Le scelte. Beh, quelle a quanto pare sono sempre sbagliate. 9. A me. Sì, a me. Dieci. Come i sorsi di questa bottiglia. Come i piani di questo palazzo. Almeno credo. Salto.